qualche minuto inizierà, come avrete letto dalle locandine, si tratta di Il sogno di una notte di mezz'estate. Nella fattispecie è il saggio finale del laboratorio della nostra associazione, il piccolo palcoscenico del settore giovanile, molto giovanile rispetto al nostro che era molto andato, e quindi dei ragazzi. Una precisazione va fatta, già nella commedia stessa gli attori sono impegnati in due parti, come credo già conosciate. Nello specifico i ragazzi si sono prodigati per un ulteriore sforzo facendone tre addirittura. Quindi c'è da interpretare nei vari passaggi, nelle varie scene, la personificazione da parte dei ragazzi e degli altri personaggi. Questo è quanto. Grazie a tutti e buon divertimento. Vedi la luna, Ippolita? Sembra prenderci gusto a non sparire, a restare lì, nel cielo, per non far passare questi 4 giorni che ci separano dalla nostra prima notte insieme. Sembra quasi come una ricca vedova che si ostini a vivere troppo a lungo per assottigliare le rendite del suo giovane erede. 4 giorni passano in fretta, Teseo, e la luna nuova salirà sulla terra a contemplare la nostra prima notte. Ogni piacere a Teseo, nostro duca. Grazie, Egeo. Ma che succede? È causa di mia figlia, Ernia. Lo vedi quest'uomo? Demetrio. Bene, io voglio che lui sposi la mia bambina. Ma quest'altro, Lisandro, le ha stregato il cuore. E rime, e serenate, e pegni d'amore, e braccialetti fatti con i suoi capelli, e ciondoli, e tante di quelle cianfrusaglie che hanno sicuro effetto sulle ragazze giovani. Le ha rubato la fantasia. Ed ora lei, invece di obbedire a suo padre come dovrebbe, dice che mai, mai e mai sposerà Demetrio. Ebbene, se lei non acconsentirà a sposarlo, io mi appello all'antica legge d'Atene e la mariterò alla morte! Calma, calma! Ernia, che dici? Demetri è un gentiluomo. Anche Lisandro lo è. Sì, ma siccome non hai il consenso di tuo padre, l'altro deve essere considerato migliore. Vorrei che mio padre guardasse con i miei occhi. Non dovresti essere tu a guardare con i suoi? Chiedo perdono, Duca. Io non so da dove mi nasca questa forza che mi fa essere così sfacciata. Ma io Demetrio non lo sposo! Anzi, vorrei sapere cosa mi toccherebbe per il mio rifiuto. Non lo sposo, non lo sposo! Ti toccherebbe una condanna a morte o la clausura. Io non posso impedire a tuo padre di avvalersi di una legge in vigore, quindi pensaci bene. Te la senti di passare il resto della tua vita chiusa in un convento? Per carità, io ammiro e benedico chi, frenando gli impulsi dell'istinto, percorre il sentiero della castità. Ma non è più felice la rosa da cui si ricava il profumo di quella che appassisce in uno sterile spino? Così voglio crescere, così voglio vivere, così voglio morire, piuttosto che dare la mia verginità all'uomo sotto il cui dominio l'animo mio non vuole restare. Va bene, prenditi un po' di tempo per riflettere. Alla prossima luna nuova, durante il giorno delle mie nozze, dovrai darmi una risposta. Obbedire ai desideri di tuo padre o pronunciare i voti. Mi hai sentito? E anche tu, Lisandro, rassegnati. Il mio diritto è incontestabile e la tua pretesa è assurda. Hai l'amore di suo padre? Sposati lui piuttosto e lasciami Ermia. Che insolente! Sì, Demetria è il mio affetto e avrà tutto ciò che è mio, ed Ermia è cosa mia. Duca, la mia famiglia è illustre e benestante come la sua. Le mie ricchezze sono pari, se non maggiori, ma la cosa più importante è che io da Ermia sono riamato. Demetrio, prima di amare Ermia, amava Elena e lei tuttora impazzisce d'amore per lui. È un uomo leggero, screditato ed incostante. In effetti di quest'amore mi era già giunta voce e mi ero già riproposto di parlarne con Demetrio. In quanto a te, Ermia, prepara a far coincidere le tue volontà con quelle di tuo padre, altrimenti le nostre leggi, che in nessun modo posso attenuare, ti costringeranno alla morte o alla clausura. Egeo, Demetrio, seguitemi, vi devo parlare di cose che ci riguardano. La guerra, l'hai detto tu. Ah,
o la morte o qualche altro accidente rendono sempre l'amore provvisorio, come un suono emesso nell'aria. Scusa, Alessandro, ma se gli amanti veri sono sempre stati ostacolati, vuol dire che il nostro è amore vero! E un amore vero porta sempre con sé sospiri e lacrime! È amore vero, è un segno del destino! Che bello! Ma come faremo? Ascoltami, Ernia, non c'è altro modo. Bisogna fuggire da questa città. Domani notte io ti incontrerò nel bosco dove ti ho vista con Elena, ricordi? E da lì fuggiremo fin dove la legge di Atene non può raggiungerci. Io ho una zia vedova che abita poco distante da qui. Da lei ci rifugeremo e ci sposeremo. Oh, Lisandro, io giuro per l'arco più forte di Cupido, per la più veloce delle sue frecce, per le candide colombe di Venere, per tutto ciò che lega i cuori degli amanti, per il fuoco che arse la regina di Cartagine, per tutti i giuramenti cui gli uomini hanno sempre mancato. E in quel luogo io mi incontrerò con te domani notte. Va bene, tesoro, mantieni la promessa. Guarda, viene Elena. Dove vai, bella Elena? Bella, sì. Se Demetrio ama te, è la bellezza tua che io vorrei. Vorrei avere il suono della tua voce, la purezza del tuo sguardo, il tuo respiro, la tua figura. Insegnami i segreti dell'arte con cui riesci a fare in modo che Demetrio ti ami. Io lo guardo male e lui continua ad amarmi. Io lo maledico e lui mi offre amore. Più lo detesto e più mi insegue. E io più lo amo e più mi detesta. Se può consolarti, ti dirò che non mi vedrà mai più. Io e Lisandro fuggiremo di qui. Ci incontreremo nel bosco dove io e te tante volte ci siamo scambiati i nostri segreti. E di là saluteremo questa città, che per me era un paradiso e ora è diventato un inferno. Addio, cara compagna di giochi. No, Lisandro, mantieni la promessa. Fino a domani non possiamo sfamarci col cibo degli amanti. La manterrò, mia cara. Buona fortuna, Elena, che Demetrio possa impazzire d'amore per te come tu impazzisci per lui. Quanto uno può essere... più felice di un altro. Tutta la città dice che io sono bella come lei. Ma a cosa serve se proprio Demetrio non vuol vedere quello che vedono tutti? L'amore non guarda con gli occhi, ma con il cuore e con i sensi. Ecco perché Cupido viene dipinto bendato, perché l'amore è un impulso incontrollato, senza equilibrio. L'amore è un bambino, e come i bambini per gioco, non si preoccupano se raccontano bugie, così è l'amore, ovunque e sempre spergiuro. Demetrio, prima di conoscere Ernia, giurava di amarmi. E adesso? A fare Ernia scompare l'amore per me? Andrò ad informarlo della fuga di Ernia, così domani la inseguirà per tutto il bosco. Mi consolerà vederlo andare lì e poi tornare indietro. Siamo tutti? Meglio chiamarli uno per uno, seguendo la lista. Questo è l'elenco di quelli che in tutta la città sono considerati capaci di recitare il nostro interlude davanti al duca, la duchessa, la sera delle nozze. E di cosa tratta il dramma? Il titolo è La molto lacrimosa commedia e la crudelissima morte di Piramo e Tisbe. Ah, un capolavoro! Benissimo, allora, facciamo l'appello. Rispondete quando sarete chiamati. Nicola Bottone, tessitore. Eccomi, dimmi quello che devo fare e poi vai pure avanti. Tu fai la parte di Piramo. Certo, Piramo. Chi è Piramo? Il primo amoroso, che poi succede per amore? Ci vorrà qualche lacrima. Modestia a parte, se mi ci metto, dagli occhi degli spettatori sgorgheranno uragani. Anche se mi viene meglio la parte del dittatore. Ercole, ad esempio, farei cadere il teatro. Rocce ruggenti, urti frementi, romperanno i battenti. Di febola briglia, da lungi scintilla, rompe scompiglia. Eh? Francesco Flauto, riparatore di mantici. Eccolo. A te toccava la parte di Tisbe. E chi è Tisbe? Un cavaliere errante? È la donna di cui Piramo si innamora. Una donna? Ma io ho la barba! Basta metterci una maschera e recitare con la vocina più acuta che puoi. La faccio io la parte di Tisbe. Ascolta. Tisbe, ti aspetta! Oh, Piramo caro, sono la tua Tisbetta! Smettila! Tu fai la parte di Piramo e il Flauto fa Tisbe. Tommaso Beccuccio, calderaio. Eccolo qua. Tu fai la parte del padre di Piramo, mentre io farò il padre di Tisbe. E conforto? Eccoli. C'è conforto? Non cominciare a distrarti. Tu farai la parte del leone. È già scritta, perché se ce l'hai vorrei cominciare a studiarla. Ci metto sempre molto tempo a imparare la parte. La potrai improvvisare, devi soltanto ruggire. La faccio io la parte del leone.
ruggirò in un modo tale che il duca dirà: fatelo ruggire ancora! Ruggendo così forte potresti spaventare la duchessa e le sue dame, che comincerebbero a strillare per la paura, e ce ne sarebbe abbastanza per mandarci tutti alla forca! E allora farò un leone leggero leggero, ruggirò come un usignolo. Ho detto che tu farai la parte di Piramo, e basta. A tutti, le vostre parti sono qua. E mi raccomando, a memoria per domani. E siccome in giro ci sono tanti curiosi, per non svelare i trucchi del mestiere, domani ci incontreremo fuori città, nel bosco, e lì faremo le prove. Chi manca è un vigliacco! A domani! A domani. A domani. Chiaro, no? Ah, però che noia voi umani! Chiara ama Luca, Luca ama Cinzia, che però ama Goffredo, che a sua volta ama Lucrezia, che però ama... Da quanti anni va avanti questa solfa? Non vi stufate mai? E soprattutto, perché? Cos'è che vi fa impazzire per uno piuttosto che per un altro? Non hanno tutti gli umani due braccia, due gambe, due... E il sesso? Non è sempre uguale anche quello? Boh, però non voglio fare confusione. In questa commedia, per chi ancora non l'avesse capito, Ermia ama Lisandro e Lisandro ama Ermia. E fin qui. Però Ermia è amata anche da Demetrio, che a sua volta aveva giurato amore ad Elena. Ed Elena continua a riamarlo, Demetrio. Ma Demetrio di Elena non ne vuol più sapere, per ora. E quindi... Boh, una fata. Secondo atto. Ehi là, spirito, dove vai errando? Per boschi e cespugli, per monti e vallate, io servo Titania, regina delle fate. Ora sto cercando gocce di rugiada da appendere all'orecchio di ogni primula, sicché le facciano da scorta al suo passaggio. Vai via, spirito insolente, la nostra regina sta per arrivare! Oberon, il mio re, vuol dare una festa stanotte. E dia alla tua regina di stare lontana, che Oberon è fuori di sé dalla rabbia per via di quel bellissimo fanciullo che la tua regina Titania ha rubato ad un re indiano per farne il suo paggio. Ma tu, sei per caso quello spirito che, chiamato Robin, spaventa le fanciulle del villaggio, screma il latte, fa inacidire il burro, rovina il lavoro delle massaie, fa smarrire la strada viandanti per ridere di loro? E mentre quelli che ti chiamano Puck li aiuti nel loro lavoro e gli porti fortuna? Ma sei proprio tu? Certo, mia cara! Sono Puck, il nottambulo! E faccio da buffone ad Oberon. Oh. A volte mi diverto ad ingannare lo stallone in calore imitando il mugrito della puledra. Oppure... mi trasformo in una mela cotta in fondo ad un boccale e quando la comare beve, sac! Le salto sulle labbra e le rovescio la birra su tutto il calapiello di Ruge. Oppure a volte mi trasformo in uno sgabello e quando la comare vi si siede per raccontare la più seria delle storie, io le schiappo di sotto e la bella gambe all'aria e quella grida lo stendo assassini e tutti che si tengono la pancia per ridere. Ma spostati, fate, arriva Oberon. Anche la mia padrona. Ah, cominciamo male! Anche tu qui? Fate, andiamo via! Non ho più niente a che fare con quest'uomo! Ferma! Non sono forse il tuo signore? Cosa? Ah beh, quindi io dovrei essere la tua signora! Sarebbe carino se non fossi fuggito di nascosto dal paese delle fate, travestendomi da pastore! Perché ti trovi qui? Sei accorso da chissà dove solo perché la tua bella amazzone Ippolita sta per sposare Teseo e viene a dispensare al loro talamo gioia e prosperità, non è così? Alludi? E la tua antica passione per Teseo, allora? Lo dici solo perché sei geloso! Non c'è stata una volta da quando è cominciata quest'estate che ovunque ci incontrassimo tu non abbia fatto una scenata! Per questi netti hanno succhiato acqua dal mare, l'hanno rovesciata nei fiumi, che sono straripati! Il grano è marcito, gli ovidi sono vuoti, i corvi ingrassano con gli animali appestati! Persino la luna, stanca le nostre tigi, fa marcire l'aria! Tanto che ovunque ci sono veleni e catarri! E tutta questa caterva di mali la si deve solo ai nostri tigi, alle nostre continue ostilità! Sta a te rimediare! Esaudisci il mio desiderio e facciamola finita.
Io in fondo non ti chiedo nient'altro che un bimbetto rubato alla Soculla per farmi il mio pacetto. Mettiti il cuore in pace, non basta tutto il regno delle fate a comprare da me quel fanciulletto. Sua madre mi era devota e per questo non me ne saprò mai. Quanto intendi restare in questo bosco? Fin dopo le nozze di Teseo. Se tu hai voglia di restare buona e tranquilla a festeggiare con noi sotto la luna, resta pure. Se no, stammi lontano come lo starò da te. Dammi quel ragazzo e io verrò con te. Nemmeno per tutto il tuo regno? Fada, andiamo via. Se adesso qui si litiga e basta. Va, va! Non uscirai da questo bosco senza che ti abbia punito per questa offesa! Puck! Puck! Vedi altri Puck qui? Ricordi, mio caro, quando, seduto su uno scoglio, ascoltavo una sirena che sul dorso di un delfino cantava così soavemente che il mare da agitato diventò improvvisamente calmo? Ricordo? Tu non avresti potuto vederlo, ma io ho scorto Cupido attraversare il cielo e prendere di mira col suo arco una giovane fanciulla. Far partire una delle sue frecce infuocate, ma la freccia non colpisce la fanciulla e si va a spegnere sulla luna, lasciando la verginella indifferente a qualsiasi pensiero d'amore. Molto interessante. E allora? Ebbene, io ho visto dov'è caduta quella freccia. Su un fiorellino che allora era bianco come il latte ed ora è rosso cupo per la ferita d'amore ricevuta. Una volta ti ho fatto vedere la sua pianta. Il suo succo, spremuto sugli occhi di chi dorme, lo fa impazzire d'amore per il primo essere vivente che gli si trovi davanti al suo risveglio. Va quindi, portami quel fiore e torna prima che puoi. In pochi istanti posso mettere una cintura e torno al mondo. Sono già tornato. Puck. Vado. Vado, sto andando. E quando avrò tra le mani quel fiore, seguirò Titania di nascosto. E quando si addormenterà, gli spremerò quel succo sulle ciglia. E della prima cosa che vedrà appena sveglia, sia orso, leone, lupo, scimmia, si innamorerà come non mai. Ah, e prima di toglierle l'incantesimo, mi farò dare quel suo ragazzo indiano. Oh, ma chi arriva? Sono invisibile, posso ascoltare quello che dicono. Non ti amo, non ti amo, smettila di venirmi dietro. Dove sono, Lisandro ed Ermia? Lui lo ammazzo. Ma intanto lei ammazza me. Hai detto che non fuggivi in questo bosco. Ermia! Elena, vattene, smetti di seguirmi. Sei tu che mi attiri come una calamita, ma non attiri dello squallido metallo, perché il mio cuore è temperato come l'acciaio. Smetti di attirarmi o smetterò di seguirti. T'attiro io? Ma se ti dico e ti stradico che non ti amo. Sarà per questo che ti amo sempre di più. Trascurami, disprezzami, ma lascia almeno che possa seguirti. Ti chiedo solo questo e già mi sembra una fortuna. Non tirare troppo la corda, io sto male solo a vederti. E io sto male a non vederti. Ma non ti sembra di aver già tentato abbastanza la tua reputazione seguendomi in un bosco da sola e di notte? Non è mai notte quando ti guardo. E se tu per me sei il mondo, chi potrà dire che sono sola se tutto il mondo è con me? Vado a nascondermi nella foresta e ti lascerò sola in preda alle bestie feroci. La bestia più feroce non è il cuore più duro del tuo. La storia è rovesciata. Apollo fugge e Daphne lo rincorre. La colomba insegue il falco. La cerbiatta vuol mangiare la tigre. Noi donne siamo fatte per essere corteggiate e non per corteggiare. Ti seguirò, Demetrio, dovunque vai. E l'inferno per me sarà un paradiso se morirò per mano di chi adoro. Addio ragazza, ma prima che tu esca da questo bosco sarai tu a fuggirlo e lui a inseguirti. Bentornato, Giramondo. Quel fiore allora l'hai trovato? Quale fiore? Questo? Benissimo. C'è un posto in riva al fiume dove Titania di solito si addormenta. Io mi apposterò lì e bagnerò i suoi occhi col succo di questo fiore che avrà il potere di riempirla di un desiderio insopprimibile. Prendilo un po' anche tu e cerca in questo bosco la ragazza ateniese, innamorata di un giovane che la respinge. Mi raccomando, sono gli occhi di lui che devi bagnare. Ma solo se sei sicuro che al suo risveglio la prima cosa che vedrà sarà la ragazza. E va quindi, e torna prima che canti il gallo. Non dubitare, padrone, il tuo servo farà tutto come vuoi. Forza, su, svetti! Un giro tondo, una canzoncina e poi, mentre riposo, tutte all'opera. Uccidete i bruchi che rovinano i boccioli delle rose. Date la caccia ai pipistrelli e fate con le loro ali delle mantelline per gli spiriti piccolini. E poi, tenete a bada il gufo che con il suo canto acuto di notte spaventa i nostri spiritelli. Avanti,
Cantatemi Nenna Lanna e lasciatemi riposare. Lasciamola riposare, Boschina, Isha, Duilin. Il primo che vedrai quando sarà desta, senza posa ti farà girare la testa. Sia orso, leopardo, scimmio, cerbiatto, bello e buono ti parrà, e il tuo cuor darà di matto. Perciò sol ti sveglierai quando lui davanti avrai. Amore mio, questa lunga camminata per il bosco ti ha stancata. E a dir la verità, io mi sono perso. Che ne dici se aspettassimo qui l'aiuto del mattino? Va bene, Lisandro, trovati un posto. Io appoggerò la testa su questo ciuffo d'erba. Allora questo ciuffo d'erba può fare da cucina a tutti e due? Eh no, Lisandro, se mi vuoi bene devi coricarti un po' più in là e non così vicino. Erbia, non fraintendermi, io non pensavo niente di male. Ti prometto che non ti comprometto. Lisandro è abile a giocare con le parole. Maledette le mie di parole se Erbia intendeva dire che Lisandro voleva ingannarla. Ma ti prego lo stesso, fallo per amore e cortesia. Sdraiati più lontano da me, come fa un giovane per bene con una ragazza per bene. Buonanotte, amore mio, e questo tuo amore per me non cambi mai finché avrai vita. Amen, amen! Il mio letto lo farò qui. Buonanotte, sogni d'oro, e che il riposo ti dia pieno ristoro. Questo augurio riposi per metà sugli occhi di chi vita e gioia mi dà. Tutto il bosco fino in fondo sono andati ispezionando, il ragazzo in van cercando sulle ciglia a cui provare se davvero questo fiore può far nascere l'amore. Notte, non si sente alcun rumore. E questo chi è? Dai vestiti mi sembra di Atene. Ah, è lui il disprezzatore della ragazza ateniese. Eccola infatti, dorme lontana da questo screanzato senza cuore. Da miserabile! Sui tuoi occhi delinquente, verso il filtro mio potente. Quando ti sarai svegliato, sui tuoi occhi già insediato, sarà amore così audace da impedirti sonno e pace. Demetrio, ti prego, fermati un attimo, anche solo per uccidermi! Elena, vattene, smetti di seguirmi! Ti supplico, Demetrio, vuoi lasciarmi qui, al buio? Vuoi restare? Affari tuoi, io me ne vado, solo! Più lo prego, meno mi ascolta. Come sono triste, mentre Ermia, felice ovunque vada. Ma cos'hanno i suoi occhi da apparire così luminosi a quelli di Demetrio? Di certo non le lacrime, che io non piante più di lei. No, ecco, io sono brutta, ma brutta forte, che persino le bestie vedendomi fuggono spaventate. E allora perché non dovrebbe fuggire Demetrio? Come ho potuto credere di poter competere con gli occhi di Ermia, che sono stelle? Ma chi c'è qui? Lisandro, per terra, addormentato, morto? No, non vedo sangue, non mi sembra ferito. Lisandro, amico mio, se sei vivo, svegliati! Elena! Affronterò qualsiasi prova per amor tuo! Oh, ma dov'è Demetrio? Chi porta questo nome merita solo di essere ucciso dalla mia spada! Lisandro, non dire così, che ti importa se lui ha malato Ermia? Ermia ama solo te, vuoi esserne contento? Accontentarmi di Ermia? Ma se io mi pento di tutti i minuti di noia passati con lei! Ma che Ermia! Io amo Elena, e chi non cambierebbe una cornacchia con una colomba? Le cose non sono mature finché non arriva il loro tempo. Ero ingenuo e non capivo. Ora sento di poter leggere nei tuoi occhi le storie d'amore più belle mai state scritte. Ma cosa ho fatto per meritare di essere anche presa in giro? Non ti basta che io non abbia mai avuto, né mai potrò avere, uno sguardo benevolo da parte di Demetrio? Devi anche deridermi per la mia pochezza. È triste che una donna rifiutata da un uomo debba per questo essere umiliata da un altro. Ti credevo un ragazzo per bene, ma devo ricredermi. Addio! Non si è accorta di Ermia. Ermia, tu continui a dormire qui e che Lisandro non ti veda più. E come la sazietà di dolci porta la nausea, e come le eresie, una volta abbandonate, porta chi le ha sostenute ad odiarle, tu per me sei stata sazietà ed eresia. Spero ti odino tutti, ed io sarò il primo che io possa stare finalmente con Elena. Darò tutto l'amore di cui sono capace a lei. Oh, che bello.
questo sembra fatto apposta per le prove. Useremo questo prato come palcoscenico, così potremo muoverci come se fossimo già davanti al duca. Però, Piero Cotogna, vedi? Cosa c'è, Bottone? In questa commedia di Piramettisbe ci sono cose che al pubblico non piaceranno. Primo, che Piramo tira fuori la spada per ammazzarsi. Che ne diranno le signore? Non lo sopporteranno. È vero, fa paura. Beh, si può togliere l'ammazzamento. Ottima idea. Ma no, basta scrivere un prologo in cui ti spiega che le nostre spade non fanno male e che Piramo si ammazza per finta. Anzi, si dirà che Piramo non è Piramo, ma sono io, Nicola Bottone, tessitore. Va bene, scriveremo questo prologo. E le signore, non avranno paura anche del leone? Beh, penso proprio di sì. È vero, portare un leone fra le signore. Beh, vorrà dire che nel prologo si dirà che anche il leone non è un vero leone. Anzi, si dirà chi è l'attore, nome e cognome, dichiarando una cosa più o meno così. Signore, anzi no, belle signore, vi chiederei, anzi, vi supplicherei di non aver paura e di non tremare. Se crediate che io venga davanti a voi come un leone vero in carne e ossa, povero me. Ma io non sono un leone, sono un uomo come tutti gli altri. E a questo punto dice il suo nome, che è Conforto Stipettaio. Va bene, si farà così. Ma c'è ancora un paio di problemi. Oh. Come si farà a portare il chiaro di luna nella stanza? Perché i Piramettisbe si incontrano al chiaro di luna. Ci sarà la luna la notte della recita? Un calendario, porta, cercate un calendario. Oh, oh, eccolo, eccolo. Allora, cioè, quindi se il giorno è... Sì, sì, quella notte ci sarà la luna. E allora basterà tenere aperta la finestra del salone dove reciteremo, così il chiaro di luna entrerà da lì. Altrimenti può entrare in scena uno con una lanterna e dire che lui rappresenta il chiaro di luna. Ma c'è ancora un altro problema. Nella stanza deve esserci un muro, perché i Piramettisbe si parlano attraverso la fessura di un muro. Ma non possiamo costruire un muro nella stanza. Che ne dici, Bottone? Vorrà dire che uno di noi farà il muro. Basta un po' di gesso in faccia, un po' di malta addosso e per simulare la crepa fra cui si parlano i due amanti, terrà le dita aperte, così. Benissimo, forza a provare. Piramo attacca tu e poi finita la battuta vai dietro quella siepe e così gli altri come da copione. Che ci fanno qui questi bifolchi? Cosa cianciano così vicino al rifugio della regina delle fate? Che? Provano una commedia. Farò da spettatore. E forse anche d'attore se ce ne sarà bisogno. Vai, Piramo. Tisbe, vieni avanti. Tisbe, soavi profumano nell'aria i fiori odiosi. Odorosi, fiori odorosi. I fiori odorosi. Così il tuo fiato sembra che anch'esso odori. Ma zitta, sento una voce. Vado a vedere fuori. Uno dei più eccezionali Piramo che si siano mai visti. Tocca a me adesso? Tocca a te. Piramo è uscito perché ha sentito un rumore, quindi tocca a te. Piramo splendente, che del ciglio hai il colore, del tuo amore tutto il mio cuore rimbomba, fa che io possa giurarti eterno amore, come tu hai detto, di Ninì alla tomba. Di Nino, che Ninì, di Nino alla tomba, e poi questa è la risposta che dovrai dare a Piramo, rimbomba è l'attacco per far entrare Piramo, Tisbe, e poi Tisbe va avanti e chiude la battuta. Ho capito, allora gliela ripeto, del mio cuore rimbomba. Se fosse vero. Forse è vero, dice, di quanto tuo tenere. Vi seguirò e vi farò girare in tondo per fossi, rovi, sassi, macchie e fratte. Mi sentirete ladrare, onnitrire, ruggire o grugnire. Mi vedrete comparire in ogni luogo come un cane, un cavallo, un orso o una fiammella. Perché sono scappati? È uno scherzo per mettermi paura. Ma come ti sei conciato, Bottone? Cos'hai sul collo? Cosa vuoi che abbia? Una testa d'asino come te. Bottone, ma che ti è successo? Ti sei trasformato. Ah, ho capito lo scherzo. Vogliono farmi passare per un asino per mettermi paura. Ah, facciano quello che gli pare. Io resterò qui e canticchierò per fargli vedere che non mi hanno spaventato. Il merlo dalla porta di una nera, il trono dalla nera capinera, andava da letti quel... Quale angelo mi sveglia dal mio letto di fiori? Oh, canta ancora, cortese mortale, le tue note mi hanno incantato ed il potere delle tue virtù è così forte su di me che da quando ti ho visto e devo dir, devo giurare, che a te non resisto. Gentile signora, non mi pare siate dalla parte della ragione di innamorarvi proprio di me. Del resto di questi tempi, amore e ragione non sempre vanno d'accordo. È un peccato che non ci sia nessuno che li riappacifichi. Saggio, quanto bello! Non direi. Se davvero fossi saggio, saprei come uscire da questo bosco. Non chiedo altro. No, non pensare di uscire da questo bosco.
che tu lo voglia o no, rimarrai qui con me. Sono uno spirito importante, nel mio regno è sempre state e io ti amo. Resta qui con me, le mie fate faranno tutto quello che vuoi. Cercheranno per te gioielli in fondo al mare e mentre tu riposerai sul letto di fiori, loro canteranno per te ed io affinerò la tua pesante essenza mortale per trasformarla in puro spirito. Fate? Siate carine e premurose con questo cavaliere. Fate per lui saggi e capriole, cogliete gli albicocchi, mirtilli, uva, fichi. Anche due mele. Tutto quello che vuoi. E rubatemi le api e fate con la loro cera dei lumini per rischiarare al mio amore la strada per il letto e l'ora del risveglio. E con le ali delle farfalle fate dei ventagli per riparare i suoi occhi addormentati dai raggi della luna. Inchinatevi a lui, spiritelli, e riveritelo. Ma grazie, grazie di tutte le vostre signorie. Scortatelo verso la mia alcova. La luna guarda con occhio triste e se la luna piange, piange ogni piccolo fiore. Ma io... Cucigli la bocca e accompagnali in silenzio. Sono proprio curiosa di sapere se Titania si è svegliata. Cos'è che ora la fa delirare da mo... Book! Allora, spirito dispettoso, che incanto c'è stato stanotte nel bosco? Ah, la regina si è innamorata di un mostro. Stava dormendo nel suo rifugio segreto quando un branco di bifolchi, dei grezzi artigiani, si è radunato lì vicino per le prove che intendono rappresentare per la recita delle nozze, della notte delle nozze di Teseo. Il più stupido della compagnia, quello che faceva Piramo, a un certo punto esce di scena e si nasconde dietro una siepe. Non mi sono fatto scappare l'occasione e gli ho ficcato addosso una bella testa d'asino. Rientra in scena per dire la sua battuta a Tisbe e quando tutti lo vedono gridano urlando e stanno alzando i quattro venti: aiuto, assassino! Come occhi selvatici allo sparo del cacciatore. Lo spavento gli fa perdere la ragione, credono che anche le cose inanimate li aggrediscano. Rovi e spine gli strappano le maniche e le braghe. Li ho sparpagliati così, terrorizzati, e ho lasciato lì da solo il bel Piramo con la sua bella testona. Tu guarda la combinazione, proprio allora Titania si sveglia e si innamora dell'asino. Neanche a farla apposta, eh? E hai spremuto il succo d'amore sugli occhi di quel ragazzo arnese, come ti ho detto? Fatto capo, lui stava dormendo e la ragazza era al suo fianco. L'avrà vista per forza svegliandosi. Oh, ecco la Teniese, facciamoci da parte. Ai ai, la donna è lei, ma l'uomo non è lui. Perché tratti così chi ti ama? Parole così cattive dovresti conservarle per il tuo peggior nemico. Dovrei trattarti ancora peggio e ho paura di avere tutte le ragioni per maledirti. Se hai ucciso Lisandro nel sonno, uccidi anche me. Il sole non è mai stato fedele al giorno come Lisandro a me. Non mi avrebbe mai lasciata addormentata e sola! L'hai ucciso, non c'è dubbio! Hai anche la faccia dell'assassino, triste e cupa! Questa non è la faccia dell'assassino, ma quella dell'assassinato! Il mio cuore è trafitto dalla tua crudeltà, mentre tu, l'assassina, splendi come Venere! Cosa c'entra questo con il mio Lisandro? Dov'è ora? Dov'è? Dimmi che me lo ridarai! Preferirei che le sue ossa le mangiassero i miei cani! Tu sei un cane, bastardo! Vattene via! L'hai ammazzato mentre dormiva, vigliacco! Stai sprecando la tua rabbia per un errore. Io non ho ucciso Lisandro, che tra l'altro, per quanto ne sappia, non è morto. Allora è vivo! Dimmi che è vivo, ti prego! Se te lo dico, cosa mi dai in premio? Il premio? Il premio di non rivedermi mai più! Che lui sia vivo o morto, non comparire più davanti ai miei occhi! Non ha senso, seguirla adesso, è troppo arrabbiata. Mi fermerò qui. Il sonno rende grave il peso dell'angoscia ed ora chiede il suo tributo. Meglio riposare e pagarne una rata. Ma cosa hai combinato? Hai sbagliato tutto! Hai spremuto il succo d'amore sugli occhi di un innamorato sincero ed ora, invece di trasformare un amante sleale in uno fedele, hai trasformato un amore vero in odio! Allora è destino a fare tutto il contrario. Del resto, per uno fedele ce ne sono milioni che tradiscono continuamente. Va, corri come il vento per il bosco e trova Mielena. È pallida, la riconosci perché è pallida d'amore, perché il suo giovane sangue le fa pagare cari sospiri. Portala qui con qualche trucco e io intanto incanto gli occhi di questo qui per quando se la troverà davanti. Vado più veloce di una freccia. Vabbè, vado veramente. Fior che rosso è il tuo vestito, fior d'amore di Cupido, scendi a fonda in questi occhi. Sì, che amor per quelle tocchi,
privo d'ogni volontà, sulla quale li aprirà. Capitano, Elena è qui e c'è anche il ragazzo che ho stregato per sbaglio. È innamorato pazzamente di lei e la sta tempestando di richieste d'amore. Dai, vediamo come li diamo, sono pazzi questi mortali. Bene, facciamoci più là, Demetrio li sveglierà le loro grida. Elena, perché se giuro da marci credi che io ti prenda in giro? Piango e da sempre le lacrime sono il segno della sincerità. E insisti, questi giuramenti li hai già fatti a Ermia, vuoi rinnegarli? Se metti un giuramento contro l'altro il risultato è zero e se li metti su una bilancia pesano uguali, anzi sono leggeri come il vuoto delle tue parole. Ma quando li ho fatti a lei non ero maturo. E non lo sai nemmeno ora che li rinneghi. L'amerà Demetrio che non ama te. Elena, dea, ninfa, perfezione divina, occhi splendenti al cui confronto il cristallo è solo fango. E le tue labbra, ciliegie da baciare, lascia che ti riempia di baci. All'inferno! Tutti d'accordo per prendersi gioco di me? Non potete continuare ad odiarmi come avete sempre fatto, senza allenarvi per prendermi in giro? Bel gesto coraggioso, far piangere una ragazza solo per divertirvi. Sei insensibile, Demetrio. Tu ami Ermia e lasciami Elena, che io amo e amerò fino alla morte. Non ho mai visto due buffoni così sprecare tanto fiato. La tua Ermia, tienitela pure. Il mio cuore è stato con lei come un ospite in un albergo. Ed ora è tornata a casa, da Elena, per restarci. Elena, non gli credere! Non ti permettere di giudicare un amore che non conosci, se no la pagherai cara. Guarda, arriva il tuo amore, la tua Ermia. Lisandro, finalmente ti trovo! Per fortuna il buio della notte acquisce il senso dell'udito. Ho seguito il suono della tua voce. Perché te ne sei andata e mi hai lasciata lì da sola? Perché sarei dovuto restare se l'amore mi spingeva ad andare? Quale amore poteva spingerti ad andare? L'amore di Lisandro per la meravigliosa Elena che illumina la notte più di qualsiasi stella! Ma perché mi cerchi? Non ti basta per farti capire che mi disgusti? Non puoi pensare una cosa del genere! Non è possibile! Anche lei complice! Tutti e tre a farmi questo bello scherzo! Bella amica, Ermia! Anche tu alleata con loro per ridere di me! Tutti i segreti che ci siamo dette, i nostri giuramenti di sorelle, le ore passate insieme con la paura che il tempo passasse troppo in fretta. L'hai dimenticato? E l'amicizia della scuola? E il tempo dell'infanzia passato insieme a cantare la stessa canzone? Tu, donna, vuoi spezzare questo affetto per unirti a degli uomini nel prendere in giro la tua amica? Ma cosa dici? Non ti prendo in giro io, mi prendi in giro tu. Non sei stata tu a istigare Lisandro a seguirmi e a riempirmi di complimenti. Non sei stata tu a suggerire a Demetrio, che fino a poco fa mi scacciava a calci, ad adularmi chiamandomi dea, ninfa, perfezione divina. Perché mai uno che mi odia dovrebbe parlarmi così, se non perché l'hai spinto tu a farlo? E perché mai Lisandro dovrebbe rinnegarti, se non perché glielo hai suggerito tu? Non capisco perché parli così. E va bene. Andate avanti, fatevi l'occhiolino, continuate con questo scherzo. Sarà da raccontare. Ma la colpa è anche mia che vi sto a sentire. Ma saprò rimediare. Vi toglierò di mezzo, mi ammazzerò. No, Elena, non andartene. Ascoltami, vita mia, anima mia, Elena bella. Ma bene, benissimo. Dai, non trattarla così. Se non ti convincerò lei, ti convincerò io a smetterla. Elena, io ti amo, te lo giuro sulla mia stessa vita. E io ti amo più di quanto non sappia amarti lui. Se lo dichiara a parole, spostiamoci e dimostriamolo con la spada. Quando vuoi, andiamo. Lisandro, perché tutto questo? Vai via, serpe! No! Fai finta di rincolarti, ma non vieni! Sei un fifone! Togliti di dosso, cozza! Lasciami andare, schifosa! Lisandro, perché sei diventato così volgare? Che ti succede, amore mio? Amore mio! Togliti, truglia rivoltante! Stai scherzando? Ma sì, che scherzi! E tu continui a farlo con loro! Demetrio, ti ho dato la mia parola e la manterrò! Ah, la tua parola, per quello che vale! Basta che lei ti trattenga un po' e tu rimani lì fermo! Cosa vuoi? Che la picchi? La devo uccidere? La odio, sì, ma non voglio farle del male! Che male peggiore puoi farmi di odiarmi? Ma perché? Povera me! Che ti succede, amore? Non sono più Ermia e tu non sei più Lisandro. Sono bella come prima. Fino a stanotte mi hai amato, eppure stanotte mi hai lasciata. Allora davvero mi vuoi abbandonare? Dio non voglia. Sì, Ermia, togliti ogni speranza. Io amo Elena. Povera me! Tu, verme annidato nel fiore, ladra d'amore, sei venuta di notte a rubare il cuore del mio amore. Questa è proprio bella. Hai perso ogni freno. Vergogna. Vuoi per forza strapparmi dalla bocca male parole. Bugiarda, ignobile, gatta morta. Gatta morta? Perché? Ah, ecco, ho capito tutto. Lo ha convinto a confrontarsi con me. Si è fatta bella con lui ed è riuscita ad attirarlo. Ma se ti metto le mani addosso! Vi prego, non fatele avvicinare! Sono una donna, non sono brava a picchiare! Non pensate che possa avere la meglio solo perché lei è una gatta morta! Gatta morta, sentite, lo ripeto ancora! Ermia, ti ho sempre voluto bene. Ho solo detto a Demetrio che hai rifiutato
fuggita in questo bosco, ma l'ho fatto perché lo amo. Lui ti ha inseguita e io ho seguito lui. Lui mi ha scacciato, minacciando di picchiarmi, frustarmi e persino di uccidermi. E adesso, se mi lascerete in pace, me ne torno in città, con la mia pazzia, e non vi seguirò più. Come vedi, sono sincera, come sono innamorata. E no. Vattene allora, chi te lo impedisce? Uno stupido innamorato che io lascio qui. Lisandro? Demetrio. Non preoccuparti, Elena, non ti potrà fare nulla. Non ti potrà fare nulla, anche se ci sei tu dalla sua parte. La conosco, quando è arrabbiata diventa un'arpia. Come le permettete di continuare a insultarmi così? Ci penso io! Va, va, rospo, robetta, platta! Ti scaldi troppo per Elena, che neanche ti considera. Smetti di dimostrargli amore, se no te la vedrai con me. Ora che non mi trattiene più, seguimi se hai il coraggio! Quando vuoi, andiamo! Tutto per colpa tua, non andartene adesso! Non mi fido più di te, le tue mani saranno più svelte a picchiare, ma le mie gambe sono più svelte a fuggire! Sono confusa, non so più che dire. Questo è il frutto della tua distrazione! O lo fai apposta a fare queste carognate? No, mio signore, non l'ho fatta apposta. Devo aver scambiato persona. Erano tutti e due vestiti da ateniesi e io il succo di quel fiore sugli occhi di un ateniese l'ho spalmato. Sono innocente. Però sono contento che sia andata a finire così, perché per me questi litigi sono un vero spasso. Però adesso, Robin, i due amanti stanno cercando un luogo per il duello. Perciò fai presto. Fai scendere la notte, così che potrai portarli in due luoghi diversi, che non si debbano più incontrare. Imita la voce di Lisandro, e insulta Demetrio. Poi, con la voce di Demetrio, ingiuria Lisandro. E bada che si tengano lontani finché su di loro non cali il sonno più profondo. Sonno profondo? Poi spremi questa erba sugli occhi di Lisandro, che avrà il potere di scioglierlo da qualsiasi incantesimo, facendolo tornare alla loro vita naturale, alla sua vita naturale. Poi, mentre tu concluderai questa missione, io andrò da Titania a farmi dare quel suo budgetto e toglierò anche dai suoi occhi l'incanto della vista dell'asino e tutto tornerà come prima. Mio signore, bisogna fare in fretta perché già vedo l'arato del giorno farsi avanti. E allora su, alla svelta, non perdiamo tempo. Demetrio, dove sei? Parla, fatti sentire! Sono qua, vigliacco! Ho una spada in mano, pronto al duello! Ma dove sei? Arrivo subito da te! Allora seguimi sul terreno adatto! Lisandro, dove sei? Scappi, coniglio! Coniglio sarei tu! Ma non sono voglio con le stelle, che fai parte di lo di solo al cielo! Vieni avanti, moccioso, con te dovrò usare il bastone! Perché usare la spada con uno come te è un disonore! Ah, sei là? Segui la mia voce, che qui non si può fare un duello! Scappa e continua a sfidarmi! E quando arriva non si fa trovare! Canaglia, hai i piedi più veloci dei miei! Adesso si è fatto buio, mi riposerò qui. Giorno gentile, arriva in fretta, che quando arriverai avrò vendetta. E allora, codardo, perché non ti vai avanti? Fermati, se hai il coraggio di guardarti in faccia. Eccomi, sono qui. Mi prendi in giro, ma stai sicuro che con la luce del giorno ti troverò? Per ora la stanchezza la meglio e mi riposerò qui. Oh, notte infinita, accorcia le tue ore, sollievo della luce, torna a risplendere, così che io possa tornare in città, lontana da chi non vuole la mia compagnia. E il sonno, che spesso chiude gli occhi all'angoscia, mi sottragga per qualche ora la compagnia di me stessa. Uno, due, tre, solo tre, manca la quarta, che sia qui prima io parta. Ecco infatti che sta viene, non mi par stia molto bene. La freccia di Cupido è assai bizzosa, rende triste la donna più gioiosa. Non sono mai stata tanto stanca e tanto infelice, inzuppata di rugiada e graffiata dai rovi. Non ce la faccio più, le gambe non mi reggono. Mi riposerò qui. Che il cielo protegga Lisandro, se quei due si incontreranno. Mentre dormi beato su questo bel prato, questo ti spremo sugli occhi, affinché amor ne trabocchi. E quando ti sveglierai, felice tu sarai, quando vedrai il bel volto della donna che amavi molto. Non ti posare su questo mio letto di fiori. Fammi lisciare aiosa questa tua faccia velosa. Non si diventa vecchio a baciar questi orecchi. Dov'è la mia fata? Eccomi! Grattami la faccia. Ed ora grattami la testa.
Dovrò andare dal barbiere. Mi sembra di essere tutto ricoperto di una strana peluria. Io sono un asinello delicato e basta che mi bruda un solo pelucco che non posso fare a meno di grattarmi. Ti piacerebbe un po' di musica, amor mio? Certo, ho un certo orecchio per la musica. Vuoi dirmi, mio amore, che cosa vorresti mangiare? Della vera fresca. Anzi no, uno spuntino di biada. Anzi no, un bel fascio di fieno fresco. Non c'è niente di più buono. Il mio folletto farà tutto come vuoi. Ma ti prego, non ora. Dì a tutta la tua gente di andarsene. Sento una certa esposizione al dormire. Dormi tranquilla, amore mio. Io ti terrò stretto tra le mie braccia. Tuffata, allontanati. Così come l'edra avvolge i rami dell'olmo, così ti amo, sono pazza di te. Salve, Puck. Che grazioso spettacolo, eh? Poco fa l'ho incontrata mentre raccoglieva pegni d'amore per quell'orribile sciocco. L'ho sgridata, abbiamo bisticciato e dopo averla presa in giro come meglio mi pareva, le ho richiesto quel fanciullo. Me l'ha subito dato ed ora che il ragazzo è mio le posso togliere l'incanto della vista dell'asino. E tu da bravo, togli dal collo di quello sciocco la testa dell'asino. Torna ad essere come eri, torna a vedere come vedevi. Sul fiore di Cupido trionferà il fiore di Diana con la sua regalità. Alzati, Titania. Ed ora svegliati, Titania, mia dolce regina. Oberon, Oberon, che brutto sogno ho fatto! Mi sembrava di essermi innamorata di un asino! Ecco là il tuo amore, dormi! Oddio, ma com'è potuto succedere? Che schifo! Shh! Puck, togli quella testa! E adesso, quando ti sarai svegliato, torna a vedere il mondo con i tuoi occhi da scemo! Ed ora che siamo di nuovo amici, domani a mezzanotte, per mano felici, danzeremo nel palazzo di Teseo e gioiosi lo benediremo. Col nostro augurio di felicità, il quartetto di amanti con lui le nozze celebrerà. Quando sento Piramo amore caro entro. Ma, Cotogna, Conforto, Nasone, dove siete? Mi hanno lasciato qui, solo e addormentato. Ma che strano sogno che ho fatto, che a raccontarlo si passa per somari. Mi sembrava di essere... No, non lo si può raccontare. Dirò a Cotogna di scriverci una ballata, Il sogno di Bottone, e la reciteremo davanti al Duca. Così la nostra rappresentazione sarà ancora più bella. Vieni, mia cara, da questa parte, signori. La vista del palazzo da questa altura è... Ma un momento, chi sono questi ragazzi? Ma questa è mia figlia Ernia, mio signore, addormentata. E c'è anche Lisandro, ma ci sono anche Demetrio ed Elena. Ma come mai sono tutti qui insieme? Evidentemente si saranno svegliati molto presto per celebrare la festa di maggio e, sapendo che anche noi l'avremmo fatto, ci avranno voluto precedere con le nostre cerimonie. Ma dimmi, Egeo, oggi non era il giorno in cui Ernia ci avrebbe dovuto comunicare la sua scelta? Sì, oggi, mio signore. Cari amici, buongiorno! San Valentino è passato da un pezzo ormai. E com'è che questi uccellini hanno deciso di accoppiarsi solamente adesso? Perdono, mio signore. Su, su, alzatevi. Ma non eravate rivali in amore? Come può essere scesa sulla terra tal concordia d'affetti che l'odio può dormire accanto all'odio senza aver paura? Signore, sono confuso, ancora mezzo addormentato. Non sono sicuro del motivo per cui io mi trovi qui, ma credo di essere venuto qui insieme ad Ernia per sfuggire e sposarci senza imbatterci nelle leggi di Atene. Ma basta così! Avete sentito? Questo mi pare più che sufficiente perché io possa chiedere per lui la giusta punizione. Hai sentito, Demetrio? L'hanno detto, volevano fuggire e rubare a te la tua sposa e a me il mio consenso alle tue nozze. È stata Elena ad avvertirmi della loro intenzione di fuggire qui nel bosco. Io li ho inseguiti tutto infuriato, ed Elena, innamorata di me, mi ha seguito. Poi non so per quale incantesimo, che di certo uno ce n'è stato, il mio amore per Ernia si è sciolto come neve al sole. Me ne è rimasto solo il ricordo, come di un giocattolo con cui giocavo da bambino. Prima di innamorarmi di Ernia, ero promesso ad Elena, e adesso è solo lei che adoro, voglio e vorrò per sempre. Belli innamorati, è stata una fortuna incontrarvi. Più tardi ci spiegherete meglio la vostra storia. Egeo, dovrò contrastare le tue volontà. Voglio che queste coppie siano unite in eterno al nostro fianco. Torniamo in città.
3 coppie e un unico rito. Faremo una gran festa tutti insieme. Vieni, Ippolita, seguimi, Egeo. Tutto mi appare strano, indistinto, come quando guardi le montagne lontane coperte dalle nuvole. A me sembra di essere strabica. Ogni occhio per conto suo è tutto doppio. Ed io lo stesso. E Demetrio, è come un gioiello trovato per strada. Che ti chiedi, è mio o no? Ma siamo sicuri di essere svegli? Davvero è passato il duca e ci ha chiesto di seguirlo? Sì, era con mio padre. E con Ippolita? Ci ha proprio ordinato di seguirlo. E allora è vero, siamo svegli. Forza, seguiamolo. E per la strada ci racconteremo i nostri sogni. Nessuno ne ha saputo più nulla. L'hanno stregato, ve lo dico io. Se non viene non si fa nemmeno la recita, giusto? Eh sì, nessun altro saprebbe fare un piramo così. Sicuro? Lui è il più bravo fra tutti gli artigiani di Atene. E anche come fisico è più dotato, per non parlare della voce, dolce come uno zuccherino. La cerimonia è finita, il duca si è sposato. E con lui si sono sposati altri 2 o 3 gran signori e signore. Se potevamo recitare adesso sarebbe stata la nostra fortuna. Quel minchione di Bottone si è perso una pensione da fila di 10 soldi al giorno. Perché il duca, che mi impiccassero, ma 10 soldi al giorno, dopo averlo visto fare piramo, gliel'avrebbe dati. Dove eravate? Finalmente sei arrivato. Non sapete che mi è successo. Vi devo raccontare. Dici tutto, siamo tutti orecchi. No, non ora. Il duca ha finito di cenare e la nostra commedia sarà scelta per essere rappresentata stasera. Perciò prendete costumi e barbe. Tisbe, mettiti una camicia pulita. E tu, Leone, non tagliarti le unghie, se no dove stanno gli artigli? Ma soprattutto, non mangiate aglio e cipolla, che l'alito deve essere dolce e gradevole, come dolce e gradevole sarà la nostra commedia. Ma basta chiacchiere, andiamo! Andiamo! Che strano che è vero, io non ho mai creduto alle storie di magia, ma gli innamorati sono come i pazzi. Hanno un cervello che bolle e una fantasia così grande da riuscire a immaginare più cose di quante la ragione ne accetti. Eh sì, la fantasia ne fa di questi scherzi. Per esempio, se si immagina una gioia, se ne crea anche la causa. O se di notte si ha paura, è facile che si scambi un cespuglio per un orso. Però quello che è successo la scorsa notte, il fatto che tutti siano stati sconvolti allo stesso modo, prova che in questa faccenda c'è qualcosa di più della sola fantasia. Qualcosa di autentico, anche se di strano e di prodigioso. Egeo, di cosa tratta questa molto lacrimosa commedia e crudelissima morte di Piramo e Tisbe? Pare che si tratti, mio signore, di un'opera di una decina di parole in tutto. Eppure ci sono 10 parole di troppo perché non c'è un attore tagliato per la sua parte. Il finale è tragico perché Piramo si uccide, il che dovrebbe far piangere, ma lo fa dal gran ridere per quanto è sconclusionata la messa in scena. E chi sono gli attori? Ma una banda di artigiani che mai finora hanno usato il cervello. Però oggi si sono dati un grande affare per allestire questa tragedia in vostro onore. E noi l'ascolteremo? No, mio signore, non è roba per voi. Ho avuto occasione di ascoltare la prova generale e vi posso assicurare che non vale nulla. A meno che non si trovi interessante lo sforzo esagerato e il penoso impegno messo in atto per rendervi omaggio. Voglio sentirla quest'opera. Non può esserci niente di male in ciò che ho offerto con ingenuità e devozione. Fagli entrare. Non mi piace vedere dei poveretti affannarsi a superare le proprie incapacità, tanto da rendere inutile l'entusiasmo che li ha mossi. Ma no, tesoro, non vedremo questo. Ma si è detto che come attori non valgono niente. Tanto più noi saremo gentili e li ringrazieremo per questo niente. Il divertimento starà nell'intendere ciò che loro fraintendono. L'animo nobile guarda all'intenzione e non al risultato. Quante volte durante i miei viaggi i più dotti sapienti mi hanno accolto con discorsi interrotti a metà dall'emozione. E io ho visto ammutolire la loro arte oratoria ancor prima di darmi un semplice benvenuto. Ma in quel silenzio, in quella modestia, in quel timore reverenziale, ho colto un benvenuto ancor più caldo che se fosse stato espresso con eloquenza impertinente e presuntuosa. Signori, quando volete potete cominciare. In questo momento io rappresento il prologo e vengo ad avvertire che se diremo qualcosa di offensivo lo facciamo con tutta l'intenzione. Persuadetevi che non siamo venuti qui per offendere, ma con tutta la volontà di farlo, di mostrarvi la nostra semplice arte. Questo è il principio del nostro fine finale. Visto che siamo qui non per piacervi, ma a vostro dispetto, per vostro diletto, noi siamo qui. Gli attori e gente alla buona, e da questa rappresentazione saprete tutto quello che forse sapete già.
Non mi sembra che ami molto la punteggiatura. Sembrava una catena ingarbugliata. Niente di rotto, ma tutto fuori posto. Gentili spettatori, forse resterete meravigliati, ma poi state sicuri che vedrete tutto chiaro. Quest'uomo è Piramo. E questa bellissima donna è Tisbe. Quest'uomo è imbiancato con la calcina e il muro. Il perfido muro che separa i due amanti. Ed è proprio attraverso una... Crepa! Io. No, il muro. Io! No, una crepa nel muro. Sì, ed è proprio attraverso una crepa nel muro che i due amanti sussurrano fra di loro. Quest'altri con la lanterna in mano interpretano il chiaro di luna. Perché se proprio volete saperlo, i due amanti si diedero appuntamento al chiaro di luna, alla tomba di Nino, per scambiarsi promesse d'amore. Questa mostruosa fiera, che si chiama Leone, fa fuggire spaventata la povera Tisbe, giunta per prima al luogo dell'appuntamento. Fuggendo perderà il suo mantello e il cattivo leone lo macchierà con la sua bocca insanguinata. Subito dopo arriva Piramo, un giovane gentile e prestante. Molto prestante. Molto prestante. E vedendo lacerato il mantello della povera Tisbe, con un gesto di coraggio... Nobile coraggio. Nobile coraggio, si squarcia il fervido e sanguigno petto. Tisbe, che era rimasta ad aspettarlo, nel vederlo tira fuori il suo pugnale e si uccide anch'essa. Per il resto lasciate che il leone, il muro, il cardiluna e i due amanti vi raccontino il resto della vicenda quando si troveranno sulla scena. Mi chiedo se il leone parlerà. Non ci sarebbe da meravigliarsi. Come avrete capito, in questo spettacolo il sottoscritto di nome Nasone deve interpretare un muro. Immaginate quindi che il muro abbia un buco attraverso cui i due innamorati, Piramo e Tisbe, in gran segreto si parlano e sospirano. Questa calce e questo intonaco vi fanno capire che il muro sono io, come se fossi un muro vero. E questo è il famoso buco attraverso cui i due innamorati, Piramo e Tisbe, in gran segreto si parlano e sospirano. È il muro più intelligente che io abbia mai visto. Oh, buia notte! Oh, notte, notte! Oh, notte che ci sei quando il giorno non c'è! Oh, notte, notte! Ahimè, ahimè, che Tisbe la mia amata del nostro incontro forse si è scordata? E tu, muro, muro mio amato, che a dividere noi altri sei alzato, fammi vedere il buco, onde possa vedere dal buco l'amor mio. Grazie, muro, grazie in ogni dove, per il tuo servizio ti benedica Giove. Ma che vecchio, vecco, la mia Tisbe che non c'è, muro maledetto, che mi nascondi l'amore mio diletto. Un muro così gentile dovrebbe quantomeno rispondergli. No, signore, il muro non risponde. L'amore mio diletto è l'imbeccata per Tisbe. Adesso Tisbe entra e io la spio attraverso il muro. Succederà proprio questo. Guardate, eccola. Oh, muro, vil custode dei miei pianti amari, che davvero un mio amato mi separi. Quante volte il mio labbro di ciliegia ti ha baciato. Ha baciato te e la mia calce si è imbrattato. Vedi una voce. Alla vessura vo' come saetta per veder Tisbe. Tisbe, ci sei? E tu sei l'amor mio? Sì, l'udito non ti inganna. Io sono l'amore tuo e tu sei la mia manna. Baciami attraverso il buco di questo vile muro. Bacio il buco del muro, ma non bacio te. Vuoi incontrarmi? Dimmi di sì. Quanto prima alla tomba di Ninì. Arrivo, vita mia, oh dolce amante. A questo punto io, muro, ho finito la mia parte. E ciò detto, il muro se ne parte. E il muro è stato abbattuto. Meritato, era un muro così curioso. È la cosa più puerile che abbia mai visto. Il meglio in questo genere di cose è sempre nascosto. Il peggio non è mai il peggio, se ci si mette un po' di fantasia. Voi, dame, voi il cui nobile cuore si spaventa nel veder strisciare un topolino per terra. Potreste forse tremar qui adesso, quando sentirete ruggire un leone selvaggio e feroce. Sappiate allora che ruggine sono io, Conforto, Stipettaio. Mi sono solo messo una pelle di leone addosso, perché se fossi venuto davanti a voi come un leone vero, guai a me! È un leone gentile, non c'è che dire. Quanto ha coraggio, però sembra una volpe. Questa lanterna rappresenta la luna. Avanti, luna! Tutto quello che devo dire nella mia parte è che questa lanterna è la luna. Io sono l'uomo luna! Questa è l'antica tomba di Ninì! Di Nino! Ma, ahimè, il mio amor non vedo qui. Ben ruggito, leone, molto bene.
bene. Grazie. E brava Tisbe, ben fuggita anche lei. Grazie. E anche chiaro di luna, questa luna non poteva brillare meglio. Ma come mai il leone ha lacerato male il mantello? Oh luna, oh meravigliosa luna, mandami un raggio di luce abbagliante, fammi vedere Tisbe, la mia amante. Oh, fato funesto, cosa vuol dire questo? Piramo sfortunato, com'è triste il tuo fato. Oh mia dolce donzella, il mio occhio vede la tua dentella e langue, tutta piena di sangue. Fuori spada dal mio corpetto, scendi di Piramo nel fiero petto, spacca il suo cuore come fosse un panetto. Muore così, Piramo sì, anima vola, voce languisci, nel cielo tetro, luna sparisci. Morto son io, a tutti addio, Piramo vola, senza parola. Potesse tornare a cercare il suo amante. Ci penseranno le stelle a fare le luce. Eccola, vedrai, la sua tirata chiuderà la tragedia. Spero che il lamento non duri troppo a lungo. Dormi, amor mio. Ma cosa vedo? Il mio dolce amore fatto allo spiedo. Più non mi sente il suo bianco orecchio, più non mi vede il suo verde occhio, e queste guance, sì, di un bel rosso, sembrano scabre, rive di un fosso. Urlate, amanti, i vostri pianti amari! Lingua, stai muta, più non parlare! Resta una cosa ormai da fare. Spada, a me pieni! Lieve e profonda, nel cuor di Tisbe la lama affonda. Amici, addio! Son giorni amari. Tisbe saluta tutti i suoi cari. Vi piacerebbe vedere un epilogo danzato da due dei nostri attori? No, no, niente epilogo. Per carità, la vostra commedia non ha bisogno di scuse. La morte dei personaggi li ha già spiegati. Certo che se chi l'avesse scritta avesse fatto la parte di Piramo e si fosse impiccato con il suo reggicalze, sarebbe stata una bella commedia, ma lo è stata lo stesso. Complimenti, bella recita. Ma sono scoccati 12 colpi, quindi a letto. È l'ora delle fate. Questa nostra festa durerà ancora 2 settimane e ci sarà altro tempo per altre danze e notturni svaghi. Se noi ombre non vi siamo piaciute, provate a immaginare d'averci vedute in sogno e che la nostra visione altro non sia che il puro frutto della fantasia. Se giudicate vuota e sciocca la vicenda, gentile pubblico, faremo ammenda, e se dimostrerete a noi clemenza, rimedieremo alla nostra ignoranza. Lo dice Puck, folletto un po' infingardo, ma onesto fino in fondo e mai bugiardo. A tutti buonanotte, dico intanto, lo spettacolo è finito e anche l'incanto. Col battere sincero delle vostre mani, dateci la speranza che domani si possa migliorare il nostro canto.
Adriano, Alessandra, Arianna e Flavia. E devo dire che mi ha fatto scoprire la solidarietà e la disponibilità di persone straordinarie. Primo fra tutti Pino Mariani, che mi ha sostituito in mille attività. L'avete visto un attimo fa. Ma non voglio ringraziare soltanto lui, devo ringraziare anche ad esempio Carolina, che si è inventata dei costumi straordinari. Come vedete, ci siamo divertiti nel giocare. Sarebbe stato facile fare ad esempio delle spade vere. No, è stato tutto intenzionale. Le spade vere, le medaglie finte, c'è tutto con l'idea di fare appunto un gioco. Questo testo si presta molto. Dov'è Carolina? Eccola, Carolina, la nostra costumista. E poi siamo molto timido, che si nasconde sempre qua dietro. Davide! E tutti quelli che stanno dietro di qui, per favore, venite. Caterina, la nostra fata Gioccia, e le piccole patine Aurora, Greta e un elfo Cristiano, Marta, Paola. Ancora un grazie a tutti. Se mi sono dimenticato qualcuno, scordatevi che io possa ricordarvi, perché come diceva una parte è tutto sgrammaticato e il caldo mi ha fuso il cervello e l'aggiornamento del PC mi ha costretto a fare le musiche col cellulare. Cioè, se... Bravo! È lo spettacolo che ha piaciuto, fatevi di pubblicità, se non vi è piaciuto fate finta di nulla. Grazie ancora.